Ciao a tutti, oggi giocheremo al video, che è un gioco che a me non piace tantissimo E questo lo dovevo dire, e chi è? Allora stiamo scivolgendo la mapa e... Pum! Eh, laggata! Non sono laggata, stavo guardando il cielo Uh, le mie scarpette! Anche io la sono dicendo, le mie scarpette! Magari cammina Le mie scarpette! Ciao! Oh, gira la visuale! Ciao, ma che... Vieni nel posto dove viviamo tutti Cioè? È sopra l'aereo Oh, se no... Oh! Non vi trovo! È sopra l'aereo! Ma anche... Ah! Aropano! Oh, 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 oh! Vediamo come muore la gira Ma... Oh! Guarda che poi è difficile, soprattutto se non sei abituato a giocare in sto gioco Ma tutti sono abituati Comunque, visto che qualcuno può essere finito Lungo... Lungo... E stanno morendo per soli... E... Stop! Cioè, giù, siamo al riparo! Vedi? Prova a scendere! Sì! Mi guardi buttandomi! Sì! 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 Vai, vai! Ma perché? Ma non l'ho fatto apposta! Ero mi sta pure inseguendo! Ero l'aereo! Ehm... Bravissimo a darmi! Ah, no! Mi vedevi venire a salvare! Cioè, scusse! Anche no! Ti salvano gli altri, tanto! Mmm... Mmm... Mi aiuti stavolta! Che io stavo cercando di aiutare una tizia! Eh, però... Non ce l'ho fatta! Mi rimane solo una vita! E dopo... Ti stavo cercando! Ah! Mi vedi? No! Ma ti stavo salvando qualcuno? No! E sto per morire! Eh, un attimo, allora... Mi ha preso qualcuno... Ok! Ma chi mi sta facendo morire? Perché mi sta portando in un posto che è che non ci sono! Però che il mio schermo sta diventando sempre più rosso! E cosa vuol dire se diventa sempre più rosso? Che muoio! Io muoio ora! Perché sto per morire! Sì, ma muovi tutti tizio! Ma ha la pelle gialla? Perché l'ho visto se ha la pelle gialla! No, non ha la pelle gialla! Ma è andata via! Grazie! C'è! Ok! Grazie! Ah, ma è qui! Ma mi devo bere una cocacciaola! Ma... Ma... Ehi! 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 Cominciata! Ci sono ancora due partite da fare! Ehi! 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 Ma cosa lo mettete qua? Che dopo lo sprechiamo e basta! Lo stanno proteggendo! Ci vuole bene Teddy Cado? No Io sto mettendo le protezioni a Teddy Sì, non esagerare Ma bravissima Dai, Darwino Ma io Ma se non ho so che tu No Mi avevo preso già Oh, Pepino Dai, muoviti No, grazie Allora C'è fuoco Comunque, guarda quante Abbiamo messo di protezioni A Teddy Ma sei di nuovo nella aerea Guarda, guarda Vuoi che le metto anche io le altre due Sì Io l'ho finito Sai che esploderà se qualcuno viene qua Che esploderà Teddy Teddy Proteggoli Perché sei troppo chietti Mi è tuo fratello Siete troppo Ah Vera, suo fratello Vera Siete troppo chietti Sì Sì, ma non si capisce nulla Fatemi bere una Coca-Cola Dai, Darwino Dai, guarda che non sono bravo a giocare Quindi non dovresti protestare Lasciamo stare se faccio il giro tondo Eh, perché ti pensi grande Ma vai da te doni La te doni Non posso saltare Mentre ti sto aiutando Veramente? No Non lo sapevo Ma io posso Oh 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 Dai, salva amiche minimali Sono una vita Cosa? Vabbè, dai Ciao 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 Ciao